Ogni dieci pensieri delle donne durante sé soltanto Oddio, sembrerò grassa? Oh, sta sbagliando direzione, aiuto! Ok, prepariamoci a fingere Ma l'avrò fatta la geretta E' troppo silenzioso Chissà perché Perché il vecchio è stato sbagliato La terza, che ha già stato sbagliato a questi bambini Inizia il sentire o ferito O ferito Pommaggo Inizia il sentire o ferito Inizia il sentire o ferito Inizia il sentire o ferito Pommaggo Pommaggo voglio guardarlo negli occhi ma dove sono? oddio sarò sexy ma quanto ne abbiamo? e l'ultima, la più votata, già iniziamo grazie grazie ciao grazie